Mi hanno fregato il mio motorino, ora listen to me. Io giuro al Signore che spererei che tra le voci possa il ladro. C'è un figlio di nessuno che ha rubato un motorino, no? Listen, cosicché possa sentire di persona quanto ho da dirgli. Corduto, sappi che quello era il mio motorino. Tu puoi nascondolo, puoi riperniciarlo, puoi rascare il telaio, puoi vendere il tenetolo, puoi farci ciò che vuoi. Ma resta sempre il mio motorino. E a ricordartelo saranno le mie maledizioni, forever. Le maledizioni che si attaccheranno al telaio del mio motorino, su un manubbio e sotto la sella, nel fanale posteriore e in quella anteriore. Cosicché ti spendi in una notte tutta buia, mentre incroci un grosso tir. Guirato da un camminista ubriaco, morto di sonno e per di più inglese, perché per questo tiene la sinistra. Nei freni, era il mio motorino, va. Rollo. Nei freni che ti si staccheranno all'improvviso. Quando ti accorgerai che la macchina davanti a te è inghiudata, una volta complessa e schiacciato il suo bagagliaio, ti sorgerà il tremendo dubbio e qualcuno ti abbia maledetto. Le maledizioni si attaccheranno al sellino che salta da via mentre stai salendo al volo e un feggio nel culo ti insegneranno a mettere su il naso sei cazzo i miei. In più, prego madre natura di un frateciarte di grappoli demorroide. Dei farti sputare sangue la mattina appena alzato, di spappolarti gradualmente il fegato, di farti sordo, muto ma non per sempre, muto ma non per sempre. Che la voce ti venga sporadicamente per pochi secondi nel quale tu spara dalle cazzate in mano. Col notazzo, tacce i chinocchi e ti renda dal tonico l'altro. Ti doti di un olfatto dovevunque tu percepisca solo l'odore di merda. Che ti doti di una gobba e se già ce l'hai che in questo caso te l'accentui. Cosicché l'unica cosa è che tu riesci a vedere se hai i tuoi coglioni. Ed infine, grandissimo strontone, che uno stormo di piccioni ingazzati ti scambi per l'assessore all'ecologia. Riempiendoti integralmente di scagazzate. Cosicché tu debba scappare col mio motorino però ingolfato di merda. Buon viaggio, cornuto. Era il mio motorino, va.